La campagna elettorale per la 17ª legislatura regionale sarà ricordata per il ruolo da assoluta protagonista rivestita dalla politica al femminile. Un percorso lungo e tortuoso che va da Alessandra Todde a Romina Mura, passando per Camilla Solo, per arrivare all'anima di Sardegna di Alessandra Zedda. Tutto ha inizio alla vigilia dell'estate, quando Giuseppe Conte raggiunge un accordo di massima con Elly Schlein per il futuro governo della regione Sardegna. L'ex sottosegretario e vice ministra Alessandra Todde è la figura ideale. In luglio si preparano le saline di Stato, le strategie della grande coalizione di centrosinistra per cacciare da Villa Devoto Solinas e compagnia. L'atmosfera è assolutamente serena. Vola l'estate e cresce il desiderio di Renato Solo di ritornare alla politica, di cimentarsi nel ruolo di candidato a governatore dopo aver affrontato e vinto le primarie contro la Todde. Nessuno gli darà ascolto e così matura una clamorosa rottura dell'unità della coalizione e anche della pace in famiglia Solo, perché la figlia Camilla si schiera apertamente con la Todde e addirittura organizza lo sbarco a Cagliari di Elly Schlein per l'investitura ufficiale della candidata 5 Stelle. Nel frattempo una parte importante del Partito Democratico sceglie di schierarsi a sostegno di Solo, che già gode dell'appoggio dei progressisti. I dissidenti Dem sono guidati dalla ex presidentessa della Commissione Lavoro della Camera, Romina Mura, che fonda la vigilia di Capodanno Alleanza Democratica Sardegna. Nelle ultime ore è sceso in campo anche il centrodestra in rosa, con l'iscrizione di Anima di Sardegna alla corsa per la poltronissima di Villa Devoto. La ex vicepresidente e assessora del lavoro dell'esecutivo Solinas, Alessandra Zedda, vuole scendere in campo in assoluta autonomia, stanca di aspettare una candidatura più volte ventilata, ma che non si è mai concretizzata. Nel frattempo si porta avanti con il lavoro Alessandra Todde, che domani presenterà le 11 liste che la sosterranno in vista del voto del 24 e 25 febbraio.